5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, destra 6, 50! E destra 6, 50! Attenzione, destra 2, tieni su, sospende, 50! Sinistra 4, lunga, lunga, tieni! E subito destra 4, e sinistra 4, 70! Sinistra 4, su, torto, tieni! E subito destra 4, e subito destra 4, su, torto, tieni! 50! Destra 2, su, ponte! Qua scivola! Subito destra 4, 50! Sinistra 5, 100! Sinistra 6, su, torto, e subito destra 5, 100! Inversione, sinistra, ritarda la balla di paglia! 100! Ritardala! 100! Sinistra 6, 50! Destra 3, tieni! E subito! Sinistra 4, tieni! 10! Subito sinistra 4, tieni! 70! Tornante destra, attenzione i semiassi, 50! Affinerei la sinistra 4, tieni! 30! Destra 4, tieni! No! 70! Affinerei il tornante sinistro, 50! Destra 6, 50! E allo specchio, destra 2, e subito sinistra 4, 50! Destra 5, lunga! E subito il noce, tornante sinistro, 50! Allo specchio, destra 3, 50! Destra 4, e subito sinistra 5, 70! E al cancello, destra 6, lunga e lunga tieni, 40! Sinistra 4, non tagliare! Subito destra 4, e sinistra 6, su d'orto! 40! Destra 6, 70! E al cartello, sinistra 4, lunga e lunga tieni, 70! Destra 4, lunga e lunga, e subito sinistra 3, tieni! Occhio agli antitaglio nel sinistra 3, 70! Destra 4, 40! 4, 40! Attenzione, destra 4, su d'orto lunga tieni, su d'orto! Subito sinistra 4, meno! E subito sinistra 5, e scende! In che come scrivo, la 100! Al noce, destra 4, 60! E al palo, destra 4, 50! Sinistra 4, meno! Lunga tieni, 70! Al cancello, destra 2, 60! Destra 4, e sinistra 4, 30! Destra 6, su d'orto! E sinistra 6, 200! A vista! Al paletto, che non si vede! Sinistra 4, meno! Lunga, su d'orto! 150! Io, buono! Sinistra 4, e subito! Sinistra 4, di nuovo! Sinistra 4! 4, e subito! Sinistra 4, di nuovo! E subito, destra 5! 150! Destra 5, 40! Destra 4, lunga tieni, 70! Questo è un 5? No, è un 4! 4, lunga tieni, 70! Sinistra 6! Subito, destra 4, tieni! 100! Torto, dritto! Stai destra, 50! Sinistra 4, meno! Sconnessa, 50! Sinistra 5, meno! Lunga, 150! Al cartello, sinistra 6! 150! Allo top, stai sinistra, subito, sconnesso, 100! E alla chiesetta, sinistra 4, lunga! Settanta! Dotto, dritto, sconnesso, e subito! Sinistra 5, 50! Destra 4, 70! Sinistra 5, 70! E attenzione allo specchio, destra 3, tieni su dosso! E subito, sinistra 4, 70! Alla casa, destra 4, lunga lunga, finita su dosso, dritto! Stai destra! E subito, destra 5! E sinistra 6, subito! Sinistra 6, di nuovo, 40! Destra 4, meno! Su dosso, tieni! Subito, destra 4, su dosso! E sinistra 6, 100! Dotto, in destra 4, stai destra! E subito, sinistra 5, lunga lunga, finita su dosso, dritto! E subito, sinistra 6!